Puledri di 2 anni al via in questa terza corsa dal Savio. C'è un nutrita schiera di debuttanti, 3 su 4. L'unica che ha già corso Burrasca OP, che è anche la favorita in questo momento, che ha il numero 2 col 3 Baba Yaga Lux, 4 Blue Star, 5 Benjamin. Proprio Burrasca OP e Benjamin sono i due più appoggiati, poi Blue Star, mentre è ignorato Baba Yaga Lux. Vediamo le fasi di partenza. La velocità di Benjamin, che cerca di sopravanzare Burrasca OP, che però difende la posizione rientrando bene all'avversario che era partito con maggior spinta, ma Burrasca OP rientra bene a Benjamin, che è costretto ad accodarsi in seconda posizione, poi Blue Star che lascia in coda Baba Yaga Lux. Se ne vanno i 200 iniziali con Burrasca OP in vantaggio, 16-1 per i 200. Nella scia c'è Benjamin, che in chiusura è passato favorito, l'unico maschio in corsa. Le altre sono tutte femmine e vediamo la mossa esterna ora di Benjamin dopo 400 metri di gara, sul rallentamento imposto dalla battistrada Burrasca OP. Esce all'esterno, guadagna una posizione alla corda Blue Star, più indietro Baba Yaga Lux. Ritmo comunque piuttosto blando per i primi 600 di gara, completati in 57, addirittura 16-9 in curva. Burrasca OP in vantaggio, all'esterno Benjamin, alla corda Blue Star, poi Baba Yaga Lux, i 4 ravvicinati dopo 700 metri di gara. E Burrasca OP può completare così il primo giro nell'ordine del 1-6-6, da 1-23 abbondante. Benjamin si impegna all'esterno, Burrasca si difende a contatto Blue Star, poi Baba Yaga Lux. Il chilometro intanto è completato nell'ordine dell'1-23 netto, ancora un 16-4, ma non c'è stata alcuna accelerazione. 500 alla conclusione, con Burrasca OP che ora sotto la spinta di Benjamin prende vantaggio. I due di testa si staccano da Blue Star, che rimane a un paio di lunghezze, poi un 14-7 ora. Accusa leggermente Benjamin, che però rimane all'esterno di Burrasca OP, cercando di riorganizzarsi, mentre torna sotto anche Blue Star. Completamento della piegata, ingresso in retta d'arrivo dopo un 15-2, in vantaggio è Burrasca OP all'interno, ma sbaglia però Blue Star. E ci prova ancora Benjamin nel finale, ma Burrasca OP si difende bene, vince sullo stesso Benjamin. Mentre al terzo a distanza finisce la superstite Baba Yaga Lux, 1-19-3 con 29-9 a chiudere. E così dopo 2 secondi posti Burrasca OP ottiene la prima vittoria in carriera, cavalla davvero bancomat per Riccardo Pestatini, che ne è il trainer e il driver, che in percorso di testa è andato a vincere abbastanza agevolmente. Ha sbagliato invece Blue Star quando cercava l'affondo finale. Vedete Burrasca OP che vince molto agevolmente. Secondo posto per Benjamin. 2-5 l'ordine d'arrivo della terza corsa di Cesena.